Il noto calciatore Mario Balotelli, nelle scorse settimane, parlando di razzismo, ha detto che l'Italia è un bel paese rovinato però dai deficienti. La frase ci sta tutta, parlando di assembramenti e di persone per le quali il pugno duro deve continuare ad essere usato per stroncare il comportamento da deficienti, appunto, tenuto anche ieri, festa del patrono di Agrigento, San Gerlando. Il lido di San Leone e il centro città strapieni in barba ad ogni invito alla prudenza. E così, come già purtroppo sappiamo, a rischiare la reclusione siamo tutti. Il sindaco di Agrigento è tornato a stigmatizzare l'incoscienza di molte persone, forse non tutti agrigentini, ma rimane un fatto incredibile, dice Miccichè, il quale annuncia la chiusura di 2 locali per 30 giorni. Il sindaco di Agrigento avverte che si procederà con mano pesante in tutti i casi in cui non verranno rispettate le norme anti-Covid. Questa volta ad intervenire è stata la Guardia di Finanza della Compagnia di Agrigento che per gravi violazioni delle norme anti-Covid ha provveduto a chiudere 2 noti locali di San Leone e del centro città. Al Lido agrigentino erano decine i giovani all'interno del locale e anche sulla spiaggia e molti senza mascherina. Nell'altro locale, chiuso in centro, sono state trovate invece persone sedute ai tavoli oltre l'orario consentito. I titolari di entrambi i locali sarebbero recidivi, per cui è scattata anche la sanzione di 800 euro. È chiaro che per far rispettare i divieti imposti dall'emergenza sanitaria non bisogna abbassare assolutamente la guardia e, come ieri, dare un esempio della presenza dello Stato che funziona.